Genesis chapter 3, Genesi capitolo 3, verses 22 to 24. dal versetto 22 a 24. The consequences. Le conseguenze. And then we come to the remedy. E poi arriveremo alla cura. Hallelujah. Let me read it then. Leggo ora. And the Lord God said, the man has now become like us, knowing good and evil. He must not be allowed to reach out his hand and take also from the tree, and also take from the tree of life, and eat and live forever. Poi Dio il Signore disse: ecco, l'uomo è diventato come uno di noi. Quanto alla conoscenza del bene e del male, guardiamo che egli non stenda la mano e prende anche il frutto dell'albero della vita, ne mangia e viva per sempre. So the Lord God banished him from the Garden of Eden to work the ground from which he had been taken. Perciò il Signore mandò via l'uomo dal giardino d'Eden perché lavorasse la terra da cui era stato tratto. After he drove the man out, he placed on the east side of the Garden of Eden cherubim and flaming sword flashing back and forth to guard the way to the tree of life. Così egli scacciò l'uomo e le pose a oriente del giardino d'Eden i cherubini da vibrare da ogni parte la spada fiammeggiante per costruire la via dell'albero della vita. The apostasy you see in the church in Italy today L'apostasia che si trova nella Chiesa in Italia oggi began in the Garden of Eden. ha cominciato nel giardino d'Eden. When Adam and Eve, they became apostate, they fell away from faith in God. Quando Adamo e Eva sono caduti in apostasia, sono caduti dalla loro fede in Dio. And when they fell away, E quando loro sono caduti, you begin to understand from the word go the gravity of apostasy. e proprio dalla parola andare si vede quanto è grave l'apostasia. The Lord, Il Signore, He speaks there Lui ha messo lì, to the church. sta dicendo alla He Chiesa, says, dice right from the beginning, proprio dal principio, apostasy apostasia is a capital offense. è una offesa capitale. Oh yes, today you are going to wonder why you ever accepted little apostasy here, and little here. Oggi riusciremo a riconoscere perché abbiamo accettato un po' di apostasia qua, un po' di apostasia dall'altra parte. A little lie here is okay. Un po' di menzogna qua va bene. How is this cut? Ma com'è questa com'è questa It's cosa? not so bad. Non è tanto male. A little here, a little here. Un po' di qua, un po' di là. I am now bringing to your attention Io vi sto portando alla vostra attenzione that the Lord che il Signore looks at apostasy as grave. Il Signore guarda l'apostasia come un qualcosa veramente grave. And the penalty for apostasy is death. E il penale per l'apostasia è la morte. Oh yes. Sì, You have received a lot of sweet preachers, sweet. avete sentito tanti predicatori che predicano dolci messaggi. They preach to you heaven without hell. Loro predicano a voi il cielo senza l'inferno. He's saying, Sta dicendo, throw them out. Dio l'ha scacciato via. Out of paradise. Dio l'ha scacciato fuori dal paradiso. They were meant to live forever, Dovevano vivere per sempre, but cut them off, ma loro sono stati tagliati via, that they may never stretch their hands così non stendono la loro mano and touch the tree of life e toccare l'albero della vita and live forever. e vivere per sempre. Meaning, Questo vuol dire they must now die. ora devono morire. The consequence of apostasy is death. Le conseguenze dell'apostasia è la morte. And yet the devil has lied to the church in Europe.
che ugualmente il diavolo ha mentito alla Chiesa in Europa. He said, apostasy here and there is not too bad. Eh? Dice Just l'apostasia a little lì, here. qua, Watch a movie once is not bad. non va bene. Apana. Guardare un po' qua non è tanto male. In Swahili they say apana. No. No, He says, sta dicendo right from the word go, proprio dal principio the consequence and penalty le conseguenze e il penale for apostasy per l'apostasia is death. è la morte. He must not be allowed to live forever. Lui non deve essere permesso per vivere per sempre. Now he must die. Ora lui deve morire. Oh. Let us move on. Andiamo avanti. But what then? Quindi Can cosa? I move to another seat and then I give the remedy? Posso andare a un'altra scrittura e poi arrivare alla cura? Deuteronomy chapter 13. Deuteronomio capitolo 13. Oh yes. Deuteronomy 13. Deuteronomio capitolo 13. Deuteronomy 13. Oh yes. Oh no. You think you can go to heaven by just, singing it around? Pensate che potete entrare nei cieli soltanto vivendo così, cantando così? The living word must be obeyed. La parola vivente deve essere obbedito. To the letter. Totalmente. Hallelujah. Deuteronomy 13. Deuteronomio capitolo 13. Verses 6 to verse 18. Dal versetto 6 a 18. If your very own brother or your son or your daughter or your wife you love or your closest friend secretly entices you and saying, let us go and worship other gods that neither you nor your fathers have known, gods of the peoples around you, whether near or far, from one end of the land to the other. Se tuo fratello, figlio di tua madre, o tuo figlio, o tua figlia, o tua moglie, che riposa sul tuo seno, o l'amico che è con te come un altro te stesso, vorranno ingannarti in segreto dicendo, andiamo, serviamo altri dei, quelli che né tu né i tuoi padri avete mai conosciuto, dei adorati dai popoli che vi circondano vicino a te o da lontani, da un'estremità all'altra della terra. Do not yield to him or listen to him. Show him no pity. Do not spare him or shield him. No, tu non acconsentirai, non darai retta, l'occhio tuo non abbia pietà per lui, non risparmiarlo, non giustificarlo. Your hand must be the first in putting him to death, and then the hands of all the people. Anzi, uccidelo senz'altro, la tua mano sia la prima che levassi su di lui per metterlo a morte, poi vengono la mano di tutto il popolo. Stone him to death because he tried to turn you away from the Lord your God who brought you out of Egypt, out of the land of slavery. Lapidalo e muoia perché ha cercato di spingerti lontano dal Signore tuo Dio che vi ha fatto uscire dal paese d'Egitto, dalla casa di schiavitù. Then all Israel will hear and be afraid, and no one among you will do such an evil thing again. E tutto Israele lo udrà e temerà e non commetterà più una simile azione malvagia in mezzo a te. If you hear it said about one of the towns the Lord your God is giving you to live in, that wicked men have arisen among you and have led the people of that town astray, saying, let us go and worship other gods, gods you have not known, then you must inquire, probe, investigate. Read it, I don't know how to stop. Hallelujah. Apostasia, non so come fermare. Se a proposito di questa città che il Signore tuo Dio
ti dà per abitarla. Sentirai dire: uomini perversi sono sorti in mezzo a te e hanno sedotto gli abitanti della loro città dicendo: andiamo, serviamo altri dei che né voi mai avete conosciuto. Tu farai delle ricerche, investigerai, interrogherai con cura. Okay, you have stopped there. Can I start there? He says, Dice, and then he says, then you must inquire, tu farai la ricerca, probe and investigate it thoroughly. investigherai, interrogherai con cura. If it is true Se troverai che è vero and it has been proved e che fatto sussiste that this detestable thing has been done among you, che un tale abominazione è stato realmente commesso in mezzo a te, you must certainly put to the sword all who live in that town. allora metterai senza altro a fil di spada gli abitanti di quella città. Destroy it completely, both its people and livestock. La voterai allo sterminio con tutto quello che contiene e passerai a file di spada anche il suo bestiame. Gather all the plunder of the town into the middle of the public square and completely burn the town and its plunder as a whole offering unto the Lord your God. Radunerai tutto il bottino in mezzo alla piazza e darai interamente alla fiamme la città con tutto il suo bottino come un sacrificio arso interamente al Signore il vostro Dio. It is to remain a ruin, never ever to be built again, rebuilt again. Essa sarà per sempre un mucchio di rovina e non sarà mai più ricostruita. None of the things from that town should be found in your hands. Nulla di quelle cose di quel paese deve essere trovate nelle tue mani. Apostasy. Apostasia. Do you understand the consequence of apostasy? Comprendiamo le conseguenze dell'apostasia? In Italy, In Italia someone come here qualcuno venne qui and lead you to another God. e che vi guida a un altro Dio, altri dei. The way you see the church is worshiping now. In modo tale che si vede che la Chiesa sta adorando ora. A liberal God. Un Dio liberale. An unholy God. Un Dio che non è santo. Right from the beginning, Proprio dal principio. the penalty for apostasy has been death. Il penale per l'apostasia è sempre stato la morte. Apostasy L'apostasia in this country, in questo paese it represents a revolt against Jesus. rappresenta una rivolta contro Gesù, A rebellion. rappresenta ribellione contro il Signore, It represents disregard. I don't care. rappresenta menefreghismo, a me non mi importa niente, me ne frego. He went to the cross. Lui andò alla croce. Now you disregard the cross. Ora non abbiamo più importanza, non teniamo conto alla croce. I said Io ho detto that the first church che la prima chiesa highly regarded the cross. altamente riconosceva la croce, Then for you, you disregard the cross. ma per voi non avete neppure importanza per la croce. That is the meaning of apostasy you are doing today. Questo To è, live with a husband, with a man not yet married. questo è l'apostasia di oggi, vivere in casa con un uomo che non vi siete ancora sposati. It means, Questo vuol dire Jesus, no, Sì. disregard, Gesù, no, a me non piace, non mi piace Gesù. rebellion, Essere ribelle, to disregard the true faith in the cross. mancare il rispetto alla vera fede della croce. Let the devil not lie to you. Non fai sì che il diavolo può mentire a te, Whether it's just internet site pornography that you visit every che night, è soltanto un sito internet, un web della pornografia che tu vai a visitare tutte le sere. the consequence is death. Le conseguenze sono la morte. Hey, Ehi, I had to come io voglio tornare
and emphasize Io this. voglio tornare a mettere più enfasi su questo, Because the devil has lied to the church perché il diavolo ha mentito alla Chiesa and made apostasy light. e ha reso l'apostasia un qualcosa di leggero. It's not serious. Non è un qualcosa di serio. As a pastor, Come un pastore, when you stand there and you pretend that God has spoken with you, quando tu stai lì e ti pretendi come Dio forse ha parlato con te, the consequence is death. le conseguenze sono la morte. Before I go to the remedy, Prima di arrivare alla cura, he's saying sta dicendo, that if your wife se tua moglie or your sister oppure tua sorella or your brother o anche tuo fratello should cause you to worship a modern God in ti Italy, dovesse causare di adorare un Dio moderno in he Italia, says, dice, catch him devi prenderlo and take to the gate of the city e devi portarlo alla città, alla porta della città, where the prophet of the Lord used to be. dove vi era una volta il profeta del Signore. And he says, once you have investigated E dice, una volta che tu hai and you investigato have proof in your hand, e tu sei sicuro, hai una prova nelle tue mani, catch him and take him there devi prenderlo e portarlo lì and tell the prophet, this one has done this. e devi dire al profeta del Signore, questo ha commesso questo. And the prophet says, death. E il profeta dirà, la morte. You are the first to take the first stone. Pa. Tu devi essere la prima persona a prendere il primo pietra e Meaning, lanciarlo. meaning, Questo vuol dire, he's saying sta dicendo that the covenant between you and Jehovah che il patto tra te e Geova should be stronger deve essere ancora più than forte your relationship. da più della tua That relazione. nobody Così nessuno should ever lead you to another. riuscirà a guidarti a arrivare a un This altro is day. stronger. È ancora più forte. It doesn't matter your wife, Non importa se tua your moglie, sister, tua sorella, your brother, tuo fratello, your uncle. tuo zio, Catch him devi prenderlo and take there. e portarlo lì. The prophet of the Lord is at the gate. Il profeta del Signore si trova proprio lì al portone. Take the evidence there. Devi portare la prova lì. And he says, you are the first to take the first stone. E dice, devi essere la prima persona a prendere la prima pietra, a lanciarlo. Do you understand how God looks at apostasy? Guardate, comprendete come Dio guarda l'apostasia? Because in Italy, say, oh, Italy, we love family. Oh, Dice, no. oh sì, Italia, noi amiamo le nostre famiglie. Now you are worshiping another God. Ora state adorando un altro Dio. But the God of Israel I worship Ma il Dio di Israele che io adoro is saying, sta dicendo, whether it is your wife anche se è tua moglie and she has brought apostasy to this house, e ha portato l'apostasia in questa casa, you are able to disown her tu hai permesso di poter or rinnegarla, your son, oppure anche tuo figlio, daughter, tua figlia, for the sake of this covenant per via di questo patto of the cross. della croce. Good morning, buongiorno. Buongiorno Italia. Buongiorno Italia. Good morning Italy. Buongiorno Italia. There is a new day in the church, Vi è un nuovo giorno nella Chiesa, the day of truth il giorno della verità in the church. nella Chiesa. Only this truth will set you free from sin. Soltanto questa verità vi libererà del peccato. You will learn to teach your children the straight way. Impareremo a insegnare ai nostri figli la via diritto. Your husband and wife, you will agree together. For us as a family, we serve the Lord wholly. E come marito Oh, e yes. moglie sarete You d'accordo will dicendo, decide. noi saremo insieme, vogliamo servire in modo santo il Signore. For me, Per me, I gave you DVDs, io vi ho dato i DVD and you have seen the revival in there. e avete visto il risveglio lì. The most historic since the earth was created. Il risveglio più storico fino a quando la terra fu Since the creata. Bible was written, the most historic. Un risveglio storico fin quando la Bibbia fu scritto. The way that leads to this revival, La via, la strada che ci fa arrivare a questo risveglio, where God the Father himself visits, dove Dio il Padre lui stesso scende, visita, that way I know. quella via io so. That is the only way I can show you. Questo è l'unico via che io posso mostrare a voi.
I cannot show you another way. Io non posso mostrare a voi un'altra via. A sweet way, a sweet one. I don't know Una that one. via dolce, non lo so, non conosco quella via. Ehi, He's saying, even if it is your brother dice anche se tuo fratello and he teaches you e ti insegna how to go to the immigration office come andare nell'ufficio dell'immigrazione to lie, per andare a mentire, to get the papers, per andare a prendere i documenti, catch him. devi prenderlo. Am I getting closer home now? Sto arrivando molto vicino a casa ora. Oh yes. Sì, The consequences of apostasy. le conseguenze dell'apostasia. And he says, if it is a city, E dice anche se è una città destroy everything. devi distruggere ogni cosa. Don't leave even one person. Non devi lasciare neanche una persona. Apostasy. Apostasia. Now that you have seen the gravity of apostasy, Ora che abbiamo visto quanto è grave l'apostasia, the little lying here, mentire un po' qui, the little movie here, e guardare un po' di CD qua, DVD qua, during the week, durante la settimana, you are kind of an undercover Christian. un credente Secreto. sotto copertura, un credente Copertura sotto, secreto. sotto copertura. You meet them on the other days, they are not Christians. Si incontrano loro altri giorni e non sono credenti. The consequence of that is death. Le conseguenze sono lì, Is death. è la morte.